Oggi è il compleanno di? Babba Caccia Gui, Babba! Stia preparando la festa sorpresa? Sì, con il pallocchetto, la rovetta e il capellino. Siamo pronti? Sì. Cantiamo a mamma la canzoncina? Sì. Via! Caccia Gui a te, Caccia Gui a Babba, Caccia Gui a te. Ok. Sì, dovrebbe sentire le capelline. Trombetta. Tanti auguri, Frenci. Tanti auguri, Frenci.